Tredicina di Sant'Antonio di Padova. Presentiamo a Gesù le nostre suppliche affinché per l'intercessione di Sant'Antonio effonda su di noi la sua misericordia. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Signore, che hai reso Sant'Antonio apostolo del Vangelo, concedici per la sua intercessione una fede forte e umile, e fa che la nostra vita sia coerente con il credo che professiamo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Dio onnipotente, che hai reso Sant'Antonio costruttore di pace e di fraterna carità, guarda le vittime della violenza e della guerra, e fa che in questo mondo sconvolto e pieno di tensioni, possiamo essere coraggiosi testimoni della non violenza, della promozione umana e della pace. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Dio, che hai concesso a Sant'Antonio il dono delle guarigioni e dei miracoli, concedici la salute dell'anima e del corpo. Dona serenità e conforto a quanti si raccomandano alle nostre preghiere e rendici disponibili al servizio verso i malati, gli anziani, gli infelici. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Signore, che hai fatto di Sant'Antonio un infaticabile predicatore del Vangelo sulle strade degli uomini. Proteggi nella tua paterna misericordia i viandanti, i profughi, gli emigrati. Tieni lontano da loro ogni pericolo e guida i loro passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Dio onnipotente, che hai concesso a Sant'Antonio di ricongiungere anche le membra staccate dal corpo, riunisci tutti i cristiani nella tua Chiesa, una e santa, e fa che vivano il mistero dell'unità, così da essere un cuor solo e un'anima sola. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Signore Gesù, che hai reso Sant'Antonio grande maestro di vita spirituale, fa che possiamo rinnovare la nostra vita secondo gli insegnamenti del Vangelo e delle beatitudini, e rendici promotori di vita spirituale per i nostri fratelli. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù, che hai dato a Sant'Antonio la grazia incomparabile di stringerti come bambino tra le sue braccia, benedici i nostri figli e fa che crescano buoni, sani e vivano nel santo timor di Dio. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù misericordioso, che hai dato a Sant'Antonio sapienza e doni per guidare le anime alla santità per mezzo della predicazione e del sacro ministero, fa che ci accostiamo con umiltà e fede al sacramento della riconciliazione, grande dono del tuo amore per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Spirito Santo, che in Sant'Antonio hai dato alla Chiesa e al mondo un grande maestro della sacra dottrina, fa che tutti coloro che sono al servizio dell'informazione sentano la loro grande responsabilità e servano la verità nella carità e nel rispetto della persona umana. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Signore, che sei il padrone della messe,
Per intercessione di Sant'Antonio, manda molti e degni religiosi e sacerdoti nel tuo campo, riempili del tuo amore e ricolmali di zelo e di generosità. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù, che hai chiamato il Papa a essere pastore universale, sommo sacerdote e annunziatore di verità e di pace, per intercessione di Sant'Antonio, sostienilo e confortalo nella sua missione. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Dio, Trinità, che hai dato a Sant'Antonio la grazia di conoscere, amare e glorificare la Vergine Maria, Madre di Gesù e Madre nostra, concedi a noi di accostarci sempre fiduciosi al suo cuore di madre, per poter meglio vivere, amare e glorificare te, che sei l'amore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Signore, che hai concesso a Sant'Antonio di andare incontro a Sorella Morte con animo sereno, orienta la nostra vita a te. Assisti moribondi, dona la pace eterna alle anime dei nostri fratelli defunti. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Sì.